lontananza due cuori che si amano sopravvivono sempre anche se la solitudine del giorno trafigge ogni pensiero anche se le ombre del crepuscolo rallentano i battiti fino a farli rimbombare nel vuoto più assoluto due cuori che si amano resistono ovunque si trovino resistono allo scorrere del tempo che li affoga nei ricordi resistono ai rintocchi della lontananza che come una bomba d'orologeria afferra con prepotenza i sentimenti rendendoli fragili e timorosi del loro avvenire pronti ad esplodere nel silenzio di tante notti insonni l'amore di cui sono ricolmi alleggerisce la loro essenza li trasforma in lievi sospiri di infinito che aleggiano nell'aria terza di un'alba mattutina si aprono le danze dei ricordi e magicamente le distanze si annullano avvicinando i cuori alle menti che avidamente si dissetano con gocce di memoria e si nutrono di quella miracolosa linfa vitale che è l'amore